BABY BABY Ciao Senti Hai della roba? Non so di che parli, amico Va bene, come vuoi Quello che intendevo dire è che se hai roba da vendere Te ne compro un paio di grammi Per chi mi hai preso? E' inutile, si vede che sei uno sbirro Che cosa? Ma come ti viene in mente? Ah beh, per esempio, per quel furgone parcheggiato laggiù E' tuo, vero? Quale furgone? Pensavi che passasse inosservato? E' un furgone da sbirri Guarda, laggiù ce n'è un altro uguale Duke City Flowers, incredibile Non potevate essere più originali? Sei fuori strada, io voglio solo sballarmi Il furgone del fiorista Sai che dovreste provare il camion dei rifiuti Sul serio, non sto scherzando, è un suggerimento Se fai salire gli sbirri su un camion dei rifiuti A nessuno verrà mai da pensare che al posto dei neturbini c'è una squadra di sbirri Se fossi in te, ci penserei Pensateci anche voi! Ho capito, me ne vado Oh, voi sbirri vi arrendete così? Non sono uno sbirro Alzati la maglietta, fammi vedere che non hai microfoni E va bene, ma se lo faccio E' soltanto per dimostrarti che hai torto Ah, sei troppo bianco, mi accechi! Efficente Ehi, vieni qui, scherzavo Avanti Non puoi andartene così, siediti Coraggio E poi non capisco di che ti lamenti Gli addominali non ti mancano Dico male? Di quello che vuoi Non sono più tanto sicuro di volermi sballare Con i tuoi giochetti mi hai fatto passare la voglia Ma dai, non fare così E in fondo Ti ho soltanto chiesto di dimostrarmi Che non sei uno sbirro Che cos'altro devo fare per convincerti? Non lo so Ho un'idea Vai da quel tipo laggiù e dagli un pugno in faccia Di chi parli? Di quello laggiù? Sì No, mi romperebbe il culo Hai ragione Ah, serve un'altra idea Già Ho trovato Una cosa semplicissima Quando domandi a uno sbirro se è uno sbirro Lui è obbligato a dire la verità È scritto nella Costituzione Nella Costituzione americana? Sicuro? Coraggio Fammi questa domanda Sei uno sbirro? No, no Così non va Deve essere una cosa ufficiale Va bene Lei è un agente di polizia? No Io non sono un agente di polizia D'accordo Sono 175 dollari Però Il prezzo è questo, amico Ok Tieni amico Divertiti Alla prossima Polizia di Albuquerque Mani in alto Sei in arresto Oh no Sdraiati a terra Giù Sdraiati a terra Fermo dove sei Non muoverti Sta giù Sdraiati a terra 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 Sdraiati a terra